Per il cartello sociale di Agrigento, per Agrigento capitale della cultura, è venuto il momento di rimboccarsi le maniche. Diventare un anno capitale della cultura è motivo di orgoglio, ma soprattutto di opportunità e valorizzazione sociale ed economica. Per questo, quando il questore di Agrigento afferma che ci stiamo aprendo a una stagione turistica i cui dati provinciali parlano di una crescita significativa e che pertanto è scontato che non giova avere una recensione negativa perché la città viene trovata sporca o in disordine, perché c'è abusivismo, perché non vengono rispettate le regole del codice della strada, non si può dire di essere pienamente d'accordo con il dottore Emanuele Ricifari. Parliamo di queste parole di buonsenso per richiamare l'attenzione su aspetti che risultano fondamentali se si vuole fare in modo che i benefici del titolo di Capitale della Cultura 2025 si avvertano fin da adesso e si prolungano anche oltre lo stesso 25. Inoltre ci permettiamo di sottolineare che non giovano certo alla causa lo scambio di note polemiche tra il Comune di Agrigento, il vertice del Consorzio Universitario, cui va riconosciuto senz'altro il merito di avere dato un significativo contributo nella fase che ha preceduto la nomina di Agrigento a Capitale della Cultura. Ne si riceve un buon segnale dai ritardi esagerati per la costituzione della fondazione che è candidata a gestire la programmazione degli eventi, ritardi che appaiono determinati da difficoltà a trovare equilibri all'interno di uno strumento che avrà la governance delle risorse economiche da assegnare ai vari progetti. Va tenuto presente, continua nel suo comunicato stampa il cartello sociale, che i benefici economici della nomina a Capitale della Cultura cominciano a manifestarsi 2 anni prima dell'evento e non si esauriscono al termine dello stesso, ma anzi continuano ad avere una rilevanza per tanti anni dopo. In questo senso ulteriori ritardi non sono ammissibili, per cui occorre subito darsi un assetto organizzativo che possa presiedere alle scelte relative alle iniziative da portare avanti nel 2025. Peraltro gli investimenti necessari per la preparazione e lo svolgimento della Kermesse vanno utilizzati per interventi di natura infrastrutturale, tra cui prevalentemente l'ammodernamento dei beni culturali, delle infrastrutture, del trasporto, la riqualificazione urbana. Questi investimenti vanno individuati con oculatezza perché si traducono anche in benefici per i settori coinvolti dall'indotto, pertanto a trarne in vantaggio sono i cittadini del capoluogo e del territorio circostante, la cui qualità della vita incrementata sotto vari punti di vista, l'attività di realizzazione del programma culturale, la promozione e il marketing della manifestazione, i costi del personale e dell'amministrazione possono dare anche un contributo allo sviluppo e alla creazione di nuove figure professionali. Le ricadute positive delle manifestazioni dunque non sono esclusivamente di natura economica, perché spesso l'evento modifica permanentemente l'offerta e l'immagine della città ospitante. Alla proiezione di un'immagine positiva verso l'esterno si deve accompagnare uno sviluppo dell'identità culturale della città, una cresciuta partecipazione dei cittadini e del loro senso di appartenenza, una maggiore apertura verso l'Europa, cercando di rafforzare, come nel nostro caso, il processo di inclusione e coesione sociale. A prescindere dai vantaggi potenziali, conclude il cartello sociale, è importante essere realisti, gli effetti vantaggiosi non sono automatici e l'iniziativa genererà tanti più risvolti positivi per il territorio quanto più sarà vissuta non come semplice evento di natura culturale destinato principalmente ai visitatori, ma come un processo di sviluppo dell'intera città e del suo hinterland.